Ecco, qui l'arima di frattura si vede meglio Che fai? Che fai? Che stai facendo? Cambio il flacone, è finito Il flacone, questo ha bisogno di sangue, noi gli diamo l'acqua Cammina, sbrigati Professore, e il sangue dove lo piglio? E che ne so, levalo alle suore, alle infermiere Telefono ai pompieri, al padre eterno Vediamo il fondo dell'occhio Chi è? Un certo Benedetto Parisi Ma è caduto o si è buttato? Ma questo non lo so Oh, la luce! C'è un'ipertensione endocranica abbastanza importante Quindi il sospetto di emorragia? Altro che sospetto, qua se non ci sbrighiamo Benedetto! Benedetto! Posso portare l'anestasia? Se vuole ci proviamo, professore, ma non so se la regge Vabbè, mi arrangerò con l'anestasia locale Benedetto! Benedetto! A Benedetto, diamo d'ozia E falla a llamar Come va il polso? Quasi niente E la respirazione? Respira, respira, respira Di 33 33 Siringa per analgesia e trapano elettrico C'è sangue, aspirare Aspirare, aspirare! Dov'hai, Benedetto? Io vado giù al fiume Vengo pure io Andiamo a far bagno No, andiamo a giocare il castello Tampone, tampone Aspettatene Tampone Sotto il ponte di Malacca C'è Ninì che fa la cacca La fa dura, dura, dura E il dottore la misura La misura 33 1, 2 e 3